Buba andrete il più forte della nostra Guarda Guarda Non sto ridendo eh Però Però Sono incastrato Brum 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 Dimmi che abbiamo il basement qua No eh A me non dispiace Bubino Non piace tanto Sono un po' banale come gameplay Vai lì Brum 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 Ma in che senso scusi Ma in che senso scusi Come è che si sarebbe incastrato Non ho sbattuto contro qualcosa Mi ha confuso e non ho voto comunque Beh intanto abbiamo sfondato tutta la porta Troppo gridi Ehm Pa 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 Adesso c'era prima qualcuno Mi sono perso il gif Sì Hai partecipato intanto all'estrazione E non usare a telefono Credi il tele Cip Mannaggia Caspero Ma tanto non l'avresti comunque vinto Se sei già dentro Ah ma non ho bambuso Davvero Peccato Ci ho sperato Chi ha partecipato al primo Può anche partecipare al secondo Sì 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 Partecipate è già in automatico Sono un po' incastrato Avrà di Dard? No Avrà di S Probabilmente Devo nevo tosega Nah dai Riesce ad arrivare un altro pallet Che sca Gioco le merda Ecco perché Bubano mi fa impazzire Come gameplay E' letteralmente pallet simulator Mi ha rotto i tre Nell'arco di dieci secondi Cioè di già vuol dire Signorina Cri Cioè nel senso Cambio luogo Abbiamo un eco qua Ma no Lei ho già messo sull'eco Già in sotto si è bloccato Hanno finito questo Hanno rialzato l'altra Che era lì vicino Nice Sai che non lo so Cri onestamente Bore più spirit Ci può stare Ma secondo me Con il Bubba è inutile Perché tanto è già la motosega Per one shottare Sono andato a fare il save Vabbè Vabbè Lei va giù sicura Forse no Non lo so Bello questo bug Oh comunque per Per il Blight l'hanno risolto Ma per Bubba Mica l'hanno risolto Questo bug Ormai non sei in evento Da killer guadagno più punti Fuori l'evento Mi sembra Ho il 100% almeno Poi mi annoia un po' Questo evento Onestamente Troppo killer side Eh vuole Che pick up Poi per KDS Ma one shot Con l'M1 Ogni due pallet Sì ma ce l'ho sempre One shot Bravo Muoviti Così che posso Pick up L'altra B.A. C'ho del Blight Vero E dai GG Ho sbattuto Contro Il soffitto Ma vabbè Nell'evento Cosa soffre più Bubba Devi stare attento Ogni pallet E te lo mettono All'infinito Io Non ho capito Perché nel Ferrari Le slide Non era così rotto Era molto forte C'è da dire Che era molto forte Con le slide Dove è finita Nancy In realtà Visto che Ha sto bug Borea Ci sta comunque L'M1 Più veloce Della motosega Sì L'M1 È più veloce Della motosega Certo Però Non mi sento Di sprecare Un perk slot Per Borea Quando ho bisogno Di più Gen defense Erika Ricordati Che non siete In una chat privata Anche il VoIP Lo è Ragazza Per favore Ricordate che Sempre quelle che leggono Non sanno Che voi siete amici Quindi cringe un po' Per cosa E siamo Fast as fuck Dove guardare Se il basement È qua in main Sì Ok Merda Potrebbe essere D'altra parte La mappa Vabbè Loro non lo sanno Che sono basement Puba Finora Ghiacca la motosega Si va velocissima Se no possiamo provare Ad appenderlo Da qualche parte E camperarlo Con insidious Minchia ora Nanto cazzo Piottiamo con agitation E lo speed Nium Poteva arrivare forse Anche in basement Da questa distanza C'è qualcuno qua No Ci deve essere qualcuno vicino Ci sono tre gen iniziati Porco due Dubito che abbiano preso tutti E si sono allontanati Della parte opposta di mappa Infatti Stavo dicendo No Stavo dicendo Stavo dicendo No Che gioco di merda È proprio un gioco di merda Porco due Voglio disinstallare Bubba Fat Scemato C'è un attimo Che ha prenduto da lei E abbiamo vinto Aia Ha fatto il 4 Io non ci voglio credere Raga voglio disinstallare Ancora di più Stavo dicendo Stavo dicendo Non travisto Sempre così Sempre così Comunque Quando sto vincendo 4% instant Vabbè alla fine Non ho dovuto stare in seriato Dai E un altro game Instant Vinto Sto pensi di fare Sono Bubba Allora Se vogliamo fare il toxic Completi Siamo a 4 minuti Così così Però non c'ho voglia Brilliant Scusi carichi un video Di 4 minuti Di gameplay Stai pure Wigglando Sei veramente Una brutta persona Se smetti di wigglare Magari ti lascio la botola Scusi carichi Peccato L'avevo uccidata Mentre faceva il 4% Così Si buttava giù E piu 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 Morta Vediamo se c'è sale Non mi sembra Vabbè Go next Esagerato Così Che s'ho fatto Però se lo uccido O Miau!